Il maestoso tempio sulla collina domina la vallata tutta intorno, carenno, come uno smeraldo in un diadema brilli dall'alto di una collina, castane e faggi ti fanno corona e ti ammantano come una regina, ruscelli corsi d'acqua, lunghi declivi, rendi la vita bella a chi ti vive in seno e vieni in questo luogo a villeggiare scoprendo quanto sia caro e ameno. E giù verso la valle tra rivide e clivi, valloncelli e boschi, altri tesori nasconde la vallata, sono perle di ugual valore che giungono fino in fondo a una vallata. Sul monte Torano, superbo e bello, chiuso fra due burroni e ben conservato, c'è ancora il castello dell'innominato. Grazie per la visione!